Chiedo scusa umilmente se mi sono lasciato andare oltre la musica. La musica è amore. Io e il mio angelo custode Kevin avevamo un rapporto unico con la musica. Al mio fianco mi diceva vai, vai nonno, fallo per me e questo è stato l'ultimo saluto. Chiede scusa, ma scuse non ne servono, sono pochi quelli che non hanno compreso cosa abbia spinto nonno Gino Gentilina a ballare davanti al feretro la musica che il nipote quindicenne Kevin amava. Nipote perso mentre in una mattina come tante andava a scuola in Vespa. Un post su Facebook, mentre proprio su social, siti, giornali, il ballo di nonno Gino è diventato virale. Al funerale, ma anche in queste ore, gli attestati di vicinanza ai Gentilin si sono moltiplicati. Le nostre famiglie non trovano le parole per ringraziare profondamente di cuore tutti voi uniti alla nostra immane sofferenza, aggiunge Gino. La vostra vicinanza ha creato puro amore. Lo stesso sentimento che al telefono esprime il figlio Christian, papà di Kevin. Ho apprezzato, ho detto comunque a tanta gente i ringraziamenti per la loro presenza e anche per chi non c'è stato, capito? Perché tanta gente non è potuta venire e comunque sì, è stato bello insomma. Dai. È stata la famiglia, racconta, a far partire la musica sul sagrato della chiesa di Salvatronda in omaggio al ragazzo. Abbiamo voluto noi dedicare delle musiche al figlio, perché a lui piacevano molto questo tipo di musiche e da lì poi è nato questa improvvisazione, una cosa spontanea, capito? Quindi le cose spontanee vengono e poi giudicare non è che le avevamo programmate, capito? Una cosa spontanea che ti è venuta dal cuore, capito? E quindi ringrazio tutti comunque, anche chi che dà il conforto allora.